Donnez-moi la force d'y croire encore plus fort. Donnez-moi le sourire des enfants des temples d'encore. Donnez-moi la chance de peaufiner mon décor. Et donnez-moi la beauté de la vie, c'est comme un trésor. Et donnez-moi l'humanité cachée dans vos cœurs. Et donnez-moi surtout allez-y. Solo una partenza per la quinta serie: Filippo Miele, Leo Sporti in 1, Leonardo Lucato Antares in 2, in corsia 3 Alexander Rupar, Fusinar Ravne Koroskem, in 4 Lorenzo De Luca, Futura Club Prato, in 5 Rock Thomas per il Gorenica Radovlitsa, Tommaso Towsend per il Nuoto Vicenza Libertas, in corsia numero 6. Tanto siamo a metà gara con Nicolò Bellinaso che è passato in 31,66 a farfalla, 1,11,27 per lui a metà gara dopo il dorso, poi Perin e Milani a seguire nell'ordine. Ricordiamo che grazie al lavoro dei cronometristi del Veneto e della Sightland sono online già in tempo reale tutti i risultati della manifestazione. Il sito di riferimento è www.finveneto.org, cliccando naturalmente al 16° Memorial Chiara Gialli. Nicolò Bellinaso ancora davanti, 1,56,25, Perin 1,57,14, Milani 1,57,38. Marco Perin ha la meglio nel tocco finale, per lui lo sprint è favorevole, 2,31,25 su Bellinaso e Milani rispettivamente 2,31,51, 2,31,55. Già presentata al via la quinta serie